Oggi per tutte le persone che vogliono la play 5 ho una buona notizia, le play 5 stanno cominciando ad arrivare Wow E c'è arrivata con una mail minatoria di Sony che ha detto che se non vendiamo anche la puttana di sua madre non possiamo più prenderne più in vita Va bene che cosa dovevamo fare ho tre partite in corso non mi ricordo più un cazzo Allora noi nella nostra stavamo facendo la reggia qua non abbiamo ancora cominciato a fare la reggia quindi Ah è vero se dobbiamo cominciare a... cominciamo a fare le recinzioni e robe così Ma come? Ma no! Ma voi siete delle merde! Mi avete accusato! Mi avete accusato! Te avevo detto che si triggerava te l'avevo detto te l'avevo detto Ma io non... Benissimo! Adesso mi sdraio! Ti sei solo incucciato! Cretino! Io in realtà sono ancora spinto dall'istinto di esplorazione perché ci sono quelle capanne là in fondo Quello lo volevamo fare! Dove? No! Ah quelle là in fondo! È vero è vero dovevamo farlo quello eh! E quindi andiamo intanto che è giorno Secondo me si può fare sì Io lo trovo assolutamente corretto Un'altra cosa da fare anche entro fine giornata serve cibo Serve cibo? Serve cibo? Io ho ancora una carne piccola e anzi me la cucino adesso così almeno per quanto riguarda il cibo sto a posto Cosa vuoi adesso? Mi avete perculato! Cosa vuoi? Cosa c'ha? È normale! Io lo faccio eh! Cos'è? Cos'è? Non cominciare con... No! No! Ascolta! Ma perché? Senti leva sta merda Loren perché non voglio averla nel mio KUD per tutto quanto il resto dei miei giorni per favore Dovrei premere C ad ogni volta che... Vabbè allora allora no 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 Joe molto semplicemente Loren resta qui a fare sto lavoro altrimenti ti vengo a prendere a casa nella vita vera E noi andiamo a prendere il villaggio Ciao Loren! Buon lavoro coglione! Forse ho visto un indigeno? Quanto vicino? Dove? Eh sulla spiaggia mi pareva di averlo visto Ok niente arrivo amici Ok sì lo vedo È in fondo in fondo però Allora aspetta che volevo bere però dall'occhio È scomparso! Va bene E niente è scomparso nel nulla raga Ma guarda ma c'è ancora l'indigeno Eh sì È palesemente quello di prima Ma quanto lontani siete andati? Non così tanto in realtà siamo sulla spiaggia C'è un boss c'è uno di quelli fichi con i teschi Varano! Varano di mierda! Quindi ci sono i boss anche per di qua Loren io aspettarei giù troppo tardi Eh beh esatto Ho cercato di C'è una scimmia! Oh! Adesso non si dice Non si dice E questo è razzismo hai capito? Razzismo Quanto veloci corrono! Si vede che sono ne... No! No! Si scherza Vieni qua cogliona di merda Madonna! Guarda te Lancierei lancia ma l'ultimo... La lancia ma l'ultima volta l'ho persa Si esatto non è una buona idea Ma lui non scappa! Lui non scappa! Lui è figo! Sto arrivando a me! Lui è pdorr! Lui è pdorr! Lui è pdorr! E tra poco muore maledetto! Ah ma quindi... Io pensavo... Da lontano sembrava che... Avesse tipo un segnalino Non un palo con su un teschio Attaccato alla schiena Niente È morto up door Ah ma sei un coglio! C'è un villaggio qua dietro Io voglio questo! Uffi! Un attimo Non vi seguo Joe dove cazzo sei? Qua! C'è un villaggio alle nostre spalle Eh indigeno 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 Due indigeni Due indigeni! C'è miseria Ma sono donne? No Sono quelli piccoli Quelli che corrono tanto Allora ne ho visto un terzo Questi si compenetrono nelle rocce però Non lo so io È pieno di gente eh? Ok uno l'ho ucciso Questo scappa Questo scappa Corre troppo Corri corre Corri corre Bastardo Potrebbe andare a chiamarlo in forza Oh coccodrillo! È il coccodrillo! Aiuto! È tornato! Ma dove? Ma Ho preso il volume Ragazzi sono tipo Baseball è incredibile Baseball Scusate ma Ah ma è qui? Sì vabbè Nell'ombra non l'ho visto ti giuro Ma mi sta uccidendo Si rilanciamo le lanci Mi hai fatto malissimo Ma non lanciare Aspetta aspetta Fai una roba a furbo E niente Che miseria Cerco di capire come funziona Eh a questo punto gli lancio la Ha mancato tantissimo Attaccatelo Oh no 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 Perché non lo sto colpendo? Perché anche io lo manco? Perché è morto Perché è morto Ok Eh ma prima no Cioè prima lo stavo azzeccando E non Non azzeccava Allora io direi Che tutti i cadaveri Che abbiamo qua Li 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 Io ne ho già imparati due Ok Ehm Altro indigeno Altro indigeno Raga Altro indigeno È una donna Io faccio un fuocarello intanto Ma darmi una mano no eh Cioè Arrivo Arrivo Ma c'è Gio Ah beh allora Bene L'hai detto come per dire Ah beh E quindi E crepa Allora questa la piglio io Andiamo Ok Let's go Facciamo un bel falò E li bruciamo tutti quanti Ci facciamo le ossa Ehm Altri indigeni mi sa Sì Altro indigeno Va bene Lo uccidiamo Dov'è? Ehm Sta scappando Su per la collina Niente E allora ci vado Andiamoci Io e Loren Ci allontaniamo un attimo Gio Ok Io porto Mi pareva che anche questo qua Avesse Avesse Il segnalino? Eh una roba del Sì Ho comunque qualcosa Sulla Ma Che belle piante rosse Che ci sono lì Sai che in natura Tutto quello che è molto Colorato E velenoso Infatti volevo andare a mangiarlo Ehm Comunque Ma c'è un cinghiale Vieni qua cinghiale Cinghiale ciccione Ma quanto corre Ehm Amici Amici Cala il sole Però Però abbiamo un cinghiale Ok Allora Prendete il cinghiale Finisco qua di bruciare L'ultimo Eh non è il cinghiale Che ha fatto questo rumore Eh lo dico Eh anche secondo me Non ha fatto Eccolo Ma questo è Buddha Cazzo Ma quante braccia No vabbè Ma come fa a essere così veloce Dai raga Non ha senso Comunque Loren Loren Andiamo via E' freddo Eh te l'avevo detto Che siamo Eh se te l'avevo detto Stiamo vicini alle montagne Oddio un altro Oddio adesso dovevano arrivare E ci sono altri due indigeni da me Arrivo Dove sei Ale E' qua Perfetto Dove c'è il mio nome Eccoci Eccoci E' l'equivalente del Chi c'è? Eccolo Uno sta scappando Sta scappando anche l'altro Ok Guarda che si è fermato Vieni qua Vieni qua Merda Joe Ma dai Ho trovato Mastidato la film Mastidato Ho trovato una calendula Ok Quindi adesso Se mi brucio posso usare No Ok Comincia a essere molto buio Eh si Adesso con calma torniamo indietro Arrivo anch'io Anche se Madonna Che giro sta facendo Loren Io Io sono in mezzo al niente Perché stai facendo il giro panoramico Ma è così Volevo vedere Aiuto Mi avete riuscito da solo amici Ma te lo dico Sento le risate Sento le risate Oddio amici Sono quasi caduto nel buco di culo enorme Eh vabbè però Cosa sto sentendo Eh la dolina Sai cosa faccio io? Sai cosa faccio io? No Nuoto Nuoto Penso sia una pessima idea C'è il sentiero Joe Ma D'aglio se nuoto Va bene Ah ok E soprattutto Non mi prendo Indovinate che ha pochissimo Cazzo C'era un cocodrillo Mi son cagato male Minchia C'è il mio nome Se io adesso sto nuotando in acqua infestata di cocodrilli Cazzi tuoi Io non vengo a salvarti Sono alle tende Ok ok Allora sei abbastanza vicino Sì sì Anzi potrei mettermi anche Potrei anche mettermi a dormire Mettetemi a dormire Che io mi metto a dormire qua Che va bene No anche perché Se Ale è in fondo Io sono qua che sono fermo Chi è che sta correndo come un pazzo? Mettetemi a dormire Non romper i coglioni Ma sono qua esposto Dai Sono esposito Espositi Io ti stavo aspettando Ero a 20 metri da casa mia Indigeno Indigeni Indigeni E raga dovete guardarvi un po' attorno Però per favore Aspetto Eh vabbè però avete fatto saltare tutto Madonna Beh le lascio picchiare a voi Strano che fosse da solo però Indigeni In lontananza Dietro agli alberi Eh sì No minchia ci caricano Va che roba Pieno di gente Allora diamoci dentro Cazzo L'altro Guarda che arrivano E' pieno di Madonna Quindi qua sono tutti quanti belli corazzati Sti qua Eh sì Beh uno è morto Non è morto Si è rialzato Ok Ok è andato pure questa Fuoco Subito Ragazzi Ma sei già rotta l'armatura d'osso Vabbè Quanto pensi che possa resistere Una roba fatta di ossa Scusami Ma noi non me la farò mai più E' già tutta rotta Ma no Basta che continui a fartela Guarda io Che bello che sono Eh ho capito Effettivamente Effettivamente Quando cominci ad avere tanti pezzi Non è neanche malissimo Io vi sono fatto quattro pezzi Adesso non ne ho neanche uno No io ne ho fatti molti di più Tu non hai neanche idea Di tutta l'armatura che vi sono fatti Vabbè ma loro non cazzo voglia E poi però bisogna Cambiamo con le campagne Sì sì assolutamente Queste qua sono le stesse Che c'erano sulla collina Eh sì Forse troviamo delle altre valigie Se siamo fortunati Sì Però sarebbe una grandissima delusione Oh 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 No c'è gente Dove? Dove? Ma qua c'è Ragazzi ma qua c'è qualcosa Da far saltare in aria Eh può essere Loren sei conficato per terra Oddio guarda quanti teschi Eh sì Guarda qui E te l'ho detto che c'era gente Sì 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 Per una volta che ha ragione Senti come parla Oh c'è un altro ancora Sono in tre Ok uno è andato Guarda questo che scappa Guarda questo che scappa Eh bastardi però Se ce n'è sempre uno che scappa Ma aspetta però Però non può arrampicarsi Eh lo so ma Ecco lo dobbiamo fare Qua un tavolo che fa Oh un sacco di valigie amici La rag Oh mio dio la ragdoll La ragdoll Eh la ragdoll Ho capito ma La ragdoll in video Sì lo so vedo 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 Aiuto aiuto Mettiamo fine alle sofferenze Per favore Ci ho provato Ma non funge Allora ok Resterà qui per sempre A vibrare Va bene No no ce l'ha fatta Ce l'ha fatta Oddio ah ok Amici Oddio Cosa ha trovato stavolta Mi sono trovato È un villaggio Pieno di gente Ok ok arriviamo subito Arriviamo subitissimo No non è tanto quello È che veramente Cioè Sì ho Ciò che penso io Ah ok Ma da dove sei andato Cretino No no aspetta aspetta Si può salire per di qua Non dovrebbe essere molto distante Sì ma L'abbiamo Hai visto Oh merda Oh merda E io sono finito nel villaggio Ok E Joe ci sei Si sta arrivando Hai visto sto cretino Che l'abbiamo lasciato All'attacco raga Subito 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 Potrebbe essere la spiegazione Di dove arrivavano Io sto per morire È incredibile questa cosa Come stai per morire No Brinca pastarda È una salita Sono morto Vabbè Dammi Ma possibile che quando muoio Guardo per terra Madonna Ancora morto Ma ancora morto Che sono morto Una volta Eh vedete Vedete la seconda E niente Adesso mi mangio Per forza Il medicinale Sì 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 Ma vieni qua Vieni coglione Eh ce n'è una Che è salita su un albero Di attivvero Sì un altro Che è mezzo scappato Ma no Ma scusate amici Ma Un colpo Mi è scioccato Eh se sei scarso Ok Non bisogna farsi colpire Madonna Quanto veloci sono Non ha senso Eh uno Uno mi è scappato Non posso farci niente Corron troppo No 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 Ok Vabbè Allora facciamo una cosa Di questo genere Abbiamo raidati per bene Non credo che siano felici Eh ragazzi Qua ci sono i componenti Eh sì Sì prendi Aprite le valigie Prendete quello che potete Andiamo anche fuori dai coglioni Eh ma dovete prenderle voi Perché io non ho più Però ci sono le tariche di benzina Comunque l'armatura Loren Che la schifi Ti riduce di tantissimo Il danno che prendi Crettino Io non ho quasi preso danno Eh neanch'io Mi si è rotta Ma io Con un colpo shottato Mi sembra un po' esagerato Ma perché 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 non hai l'armatura Ma sono due pezzi di osso Eh Cosa vuoi Loren Loren Allora Tu non puoi venirmi a fare Un discorso del genere Non siamo in un simulatore Questo devi contarlo Come un RPG Se ti dà X statistiche Allora quelle X statistiche Puoi anche avere Le classiche bikini armor Delle ragazze Negli anime Ok Però se ti danno delle statistiche alte È quelle che devi guardare Non il vestiaio in sé Ma che roba La notte illuminata Dai cazzo di progetti di merda Di Lorenzo È poetico Ma vai a cagare Vai Crettino Crettino Lei è un cretino No Io farei Delle altre Delle altre cose Porta bastoncini E porta cose Perché Quelle piccole Non portano niente Ok Se tipo ci pensiamo domani Ecco Sì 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 Ok E salva anche Mi raccomando Allora Ricordo sempre Che qua c'è Ah da mettere Da mettere giure Esatto Chiunque abbia C Bene Ho messo tutto quello che potevo Adesso dormo Un attimo Sì Bene ci sono Nice